Una serata definita dagli spettatori sublime è stata quella vissuta al Teatro della Versiliana, dove il pubblico è rimasto incantato dall'esibizione di Sergio Bernal, l'Etoile del Balletto Nazionale di Spagna, che ha portato in scena uno spettacolo affascinante ispirato alla cultura iberica e allo spirito gitano, tra vertiginosi assoli e raffinati passe de trois e passe de trois, con la direzione artistica di Riccardo Chiu. Un ritorno in Toscana per Bernal, da cui era assente da diversi anni. Allora, sono molto felice veramente di essere qui, sempre all'Italia, perché mi piace tantissimo, ma essere qui alla Toscana, che ho conosciuto tanti anni fa, mi piace moltissimo. Sono molto felice di essere qui veramente. Sergio Bernal, classe 1990, è nato a Madrid ed è considerato il re del flamenco, già primo ballerino del Balletto Nazionale di Spagna, vera star internazionale del balletto classico e del classico spagnolo, che è presente nei più importanti galà di danza di tutto il mondo.